Oggi vorrei che pregassimo Hoy día quisiera que per tutti coloro rezásemos che lavorano nei media, por todos los que trabajan en los medios de che lavorano comunicación, per comunicare oggi, que trabajan para comunicar hoy, perché la gente non si trovi tanto isolata, para que la gente no se encuentre tan aislada, per l'educazione dei bambini, para la educación de per los niños, l'informazione, por la información, per aiutare a sopportare questo para tempo ayudar a di soportar chiusura. este tiempo de clausura. Tu mi liberi, Signore, dall'ira e Tú, dalla Señor, me violenza. libras de mis Tu enemigos, mi innalzi sopra i me miei haces avversari, triunfar sobre mis mi agresores salvi y dall'uomo me violento. libras del hombre violento. Questi giorni la Chiesa En estos días la ci fa Iglesia ascoltare nos hace un escuchar capitolo un capítulo, ottavo di Giovanni. el capítulo octavo de San Juan, C'è la discussione tanto donde está esta forte fra discusión Gesù tan fuerte entre Jesús e i dottori della y legge. los doctores de la ley. E soprattutto si cerca di Y sobre far vedere todo, la propria identità. él busca hacer ver la propia Giovanni cerca identidad. di Juan avvicinarci trata de a quella acercarnos lotta a per aquella chiarire la propria lucha identità sia di Gesù para mostrar come la l'identità che identidad hanno propia de i Jesús dottori. como aquella identidad de los doctores. Gesù li mette all'angolo, Y Jesús los pone en un facendolo rincón, vedere le proprie contraddizioni. haciéndoles ver sus propias E loro contradicciones. Y alla ellos, fine al final, non hanno, non trovano un'altra uscita no che encuentran otra l'insulto. salida que el insulto. È una delle pagine più tristi, Es una de las páginas más una tristes. bestemmia. Insultano la Madonna. Los insultos, como el insulto a la Virgen. Ma parlando dell'identità, Pero hablando de la identidad, Gesù disse ai giudei Jesús dice a los judíos che avevano creduto, que habían creído disse a loro, a se ellos, rimanete si ustedes nella mia permanecen parola, en mi palabra, siete davvero i miei discepoli. son verdaderamente mis discípulos. Torna quella parola tanto cara al Signore Vuelve che aquella palabra la tan querida ripeterà por el Señor, tante volte, que repite tantas veces, poi nella cena, también después en la cena, rimanere, permanecer, rimanete in me, permanezcan rimanere en mí, nel Signore. permanecer en el Señor. Non dice studiate No bene, dice estudien bien, imparate bene le argomentazioni, aprendan bien las argumentaciones. questo lo dà per scontato, Esto lo da por ma va descontado, alla cosa più pero importante, va a la cosa más quella importante, che è più pericolosa aquella que es más per la peligrosa vita para se la non si vida fa. si no se hace. Rimanere, Permanecer, rimanete permanezcan nella mia parola. en mi palabra. E coloro che rimangono nella parola Y di Gesù aquellos que permanecen en la hanno una palabra de propria Jesús identità cristiana. E qual tienen è? una propia identidad cristiana. Siete davvero ¿Cuál miei es? discepoli. Ustedes son verdaderamente mis discípulos. L'identità cristiana La identidad cristiana non è una carta che dice io sono cristiano, no una es un carta papel que d'identità, dice yo soy è il cristiano, discepolato. es el discipulado. Se rimani Tú, si permaneces nel Signore, en el nella Señor, parola del Signore, en la nella palabra vita del Señor, Signore, en la vida del Señor, sarai discepolo. serás discípulo. Se non rimani, Si no permaneces, sarai uno che simpatizza con la serás dottrina, uno que segue simpatiza Gesù, con la doctrina, un que uomo sigue a che Jesús, fa tanta como un beneficenza, hombre que tante hace cose, tanta beneficencia, che ha dei valori que giusti, tiene valores ma justos, il discepolato pero el è discipulado proprio la vera es identità justamente la del cristiano. verdadera identidad del E cristiano. sarà il discepolato che ci darà la libertà. Y es el discipulado lo que Il nos dará la discepolo libertad.
è un uomo libero El discípulo es un perché hombre rimane libre nel Signore. porque permanece en el Señor. E rimanere nel Signore cosa significa? Y permanecer en el Señor, ¿qué Lasciarsi guidare significa? dallo Spirito Santo. Dejarse llevar por el Espíritu Santo. Il discepolo El discípulo si lascia guidare dallo Spirito. se deja guiar por el Espíritu. Per questo il discepolo Por sempre esto, el discípulo un uomo siempre es un hombre della tradizione de e la della tradición novità. y de la novedad. È un uomo libero, Es un hombre libre, libero, libre, mai soggetto a ideologie, nunca sujeto a a ideologías, dottrine a doctrinas della vita cristiana, dentro de la vida cristiana, dottrine che possono discutersi. doctrinas que pueden discutirse. Rimane nel No, Signore, Él permanece en nello el Señor, Spirito che ispira. en el Espíritu que lo inspira. Quando cantiamo Cuando cantamos allo Spirito, al Espíritu, gli diciamo le che è un decimos ospite que dell'anima, es un huésped che del alma abita in noi. que habita en nosotros. Ma questo soltanto se noi Pero esto rimaniamo solamente nel si Signore. nosotros permanecemos en el Señor. Chiedo al Signore Le pido al Señor ci faccia que nos haga conoscere conocer questa saggezza esta sabiduría di rimanere de in Lui. permanecer en Él, Ci faccia conoscere que quella nos haga conocer familiarità con lo aquella Spirito. familiaridad con el Espíritu. Lo Spirito Santo ci dà El la Espíritu libertà. Santo nos da la libertad. E questo è Y l'unzione. esta es la unción. Chi rimane nel Signore è Quien discepolo. permanece en el E il Señor discepolo es è un discípulo unto, y el discípulo es un dallo ungido Spirito, del che ha Espíritu, ricevuto que ha l'unzione recibido dello la Spirito unción del e la Espíritu porta avanti. y la lleva hacia adelante. Questa è la strada che Gesù Este es el ci fa camino vedere que per la Jesús libertà nos pide para la libertad e anche per la vita. y también para la vida. Il discepolato, El discipulado, la unzione la unción che ricevono coloro que reciben aquellos che rimangono que nel Signore. permanecen en el Señor. Il Signore ci faccia capire Que el questo, Señor che non nos è ayude facile. a entender esto que no es fácil, I dottori non l'avevano capito. porque los doctores no lo habían Non entendido, si capisce soltanto con porque la no testa, se entiende solo con la si cabeza, capisce con la testa e col cuore. se entiende con la cabeza y con el corazón. Questa saggezza Esta sabiduría dell'unzione de la unción dello Spirito Santo del che ci Espíritu fa Santo discepoli. que nos hace discípulos.